Musica Dai bambini che da domani proviamo in teatro Perché deve salvarmi il principe? Lucilla te l'ho già spiegato, la favola è così Sì ho capito, ma perché non mi posso salvare da sola? Perché non faccio nulla? Perché non reagisco? Sì e perché io non posso aiutarla? Ma tu sei la strega Sì lo so, ma non possiamo aiutarci a lottare insieme? Ma contro chi? La cattiva è la strega E poi se voi vi aiutate, io che faccio? Chi salvo io? Aiutaci pure tu No, no, no Io sono il principe e io devo salvarti Le femmine non si aiutano Ma no, facciamo che i cattivi sono altri E noi lottiamo E poi tu ci aiuti, ti va bene? No! Ma bambini la favola non è così La favola è stupida E io non mi addormento mentre aspetto lui che mi salva E io non mi addormento mentre aspetto lui che mi salva